All'arrivo sul posto abbiamo trovato la macchina ribaltata con la persona all'interno. Il personale del 118 stava già provvedendo a una stabilizzazione e abbiamo dovuto per prima cosa tagliare la porta e toglierla. Dopo con strumentazione in dotazione siamo riusciti a districare il passeggero. Aveva una gamba incastrata sotto, diciamo, tra il volante e l'abitacolo. Definirlo vivo per miracolo non è un'esagerazione. La carambola lungo il terraglio verso mezzogiorno e mezzo è stata spaventosa, con l'auto, una BMW X-Drive, finita capovolta nel fossato con almeno 50 cm d'acqua. All'interno un 72enne di Mogliano Veneto. Immediato l'allarme, l'arrivo sul posto di SUEM 118 e vigili del fuoco sia da Mestre che da Treviso. C'era l'acqua, non avevamo visibilità, comunque siamo riusciti a fare lo stesso il tutto, diciamo. Quindi è stata un'operazione complessa. Sì, non è stato semplice all'inizio, però pian pianino, con calma, siamo riusciti, anche con l'aiuto del 118, siamo riusciti a portare a termine la cosa, insomma. Il 72enne viene medicato, è cosciente e viene portato poco dopo al Cafoncello per tutte le cure del caso, mentre la regolazione del traffico e i rilievi vengono affidati agli agenti della Polizia Locale e del Corpo Intercomunale. Stando a una prima ricostruzione, l'uscita dalla sede stradale sarebbe stata del tutto autonoma, da verificare la velocità del mezzo. Di certo la mobilitazione è stata ampia, così come meticolose le operazioni di recupero della BMW finita completamente distrutta.